passi nudi oscuri anche a se stessi in punte di piuma rosa come segreta sottile vulnerabilità marcano lunga linea immaginaria in dinamica d'astrazione possibile oltre ghettizzante buio occhi di smalto distaccati da fissità bilanciano atto d'ombre come silfide a braccia aperte incomposta allucinazione maciata baciata da incanto fluido caleidoscopico naufragio dolce in verità rimosse ove trepida gesto ampio volatile bianco di nobili mani accoglienti inarmonico grazie a tutti